His name was Cain. He had a horse along the countryside. I saw him ride. He had a gun. I knew him well. Oh, I heard him singing. I knew he loved someone. Quando questa storia dei Brittle sarà finita, sarai un uomo libero, con un cavallo, $75 in tasca. Che piani hai per dopo? Trovo mia moglie e la libero. Django, non avevo idea che fossi sposato. Eh beh, gli schiavi credono nel matrimonio? Oh, io e mia moglie sì. Il vecchio Carruca no, per questo siamo scappati. Django, Django, Django. Hai un gran fegato, Django. Il giovane ha fegato. Non so che farci di un negro che ha fegato. Bollatelo con il marchio del fuggiasco sulla guancia. E anche la ragazza. Poi portateli all'asta di Greenville, tutti e due, e vendeteli, entrambi, separati. Ma questo, vendetelo a un prezzo miserabile. A Greenville ci deve essere una specie di ufficio anagrafico. Sai quando è stata venduta? Sai da dove viene? E sai come si chiama? Com'è che si chiama? Brumilda. Come? Brumilda. Brumhilda? Mm. Era di padroni tedeschi? Sì, che ne sai? Non è nata nella piantagione Carruca, l'ha tirata su una tedesca. Von Schaft. Parla anche un po' di tedesco. Tua moglie? Mm-hmm. Gliel'ha insegnato la sua padrona per avere qualcuno con cui parlare. Fammi capire bene. La tua moglie schiava parla tedesco e si chiama Brumhilda von Schaft? Sì. Mi chiamano Hildi. Quando avremo accesso a quelle piantagioni, metteremo in scena una commedia. Tu interpreterai un personaggio. Eh? Mm. No. Durante la commedia non si può uscire mai dal personaggio. Stai seguendo? Sì, non si può uscire. E il tuo personaggio è quello del valletto. Che sarebbe? È un modo elegante di dire servo. Valletto. Mm-hmm. E ora, Django, scegli pure il costume del personaggio. Posso scegliermi i vestiti da solo? Certo che puoi. His name is Cain. He had a horse along the countryside. I saw him ride. He had a gun. Oh, I knew him well. And when he shot, oh, that man he never missed. Ride on, King, ride. You get your